La sua parte è stata una parte di un'altra parte di un'altra parte di un'altra parte di un'altra parte. Arriva Xena One, two, wow, two and a half For Xena Sposta il tavolo, stai facendo trasloco Cosa vuole fare? Si servirà del tavolo come rampa E si spia a ciccaterra Come una merda schiacciata da un contadino che ha passato in un campo di vacche Vichetta è dolorante Sembra un vecchio che abbia passato 65 anni Adesso Un terrorista coglione poi Un terrorista coglione Io? Che l'ho fatta? Luxina che vive agli acciacchi E sbatte! Doppia sbattuta Doppia battuta, doppia vissuta Si decidono Che forza che alzato sto levitando Eccolo A posto si Sbatterami La faccia di Luxina Eh, eccolo Pizzata pronta? Oh, ma cosa fa? Luxina Luxina me lo puoi prendere Come un altro incontro Biccat è sbattuto a 150 km A metodori sul coso Forse le sue cose Muori d'alba Ah, che l'ho battuto Don't touch my tralala De the tanker Esci da parte Corri più E' una guerra Siamo in su Call of Duty Oh, no, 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 no Parta era E' già terza in piedi Lì fai la massima porta del mondo Lì già in piedi Peggio di Goku? Forse il DMP Ti sta riprendendo MVP Siamo già Sono già 12 minuti È un match previsto Per un quarto d'ora Visto la situazione poco Buona di Biccat e Luxina La corda è stata come Soffocamento Soffocator Mostra missione Vediamo se si arrende Cade il ring Cade il ring Non sa come Però cade Chi ti ha messo Oh, è una spazio di goal lock Anche se non c'è corte Ma Diciamo che In idea c'è Sei smappi La c'è L'Uccina è dolorante E Biccat rialza Il tavolo E ancora Questa è anche io Mi testo che hai fatto Una spazzina Capriole Capriole Di che ti ho Mazzucchito Tinecola Porca troia Porca troia Tinecola Mi uccina Con la sedia No No, no, no Mossa Triplicata Quadruplicata Quindi E l'hanno intraposto Viene il tavolo E si batte Sì Atterrae sul tavolo E arriva Subito Mantico Uno Due Due e mezzo Mossa di sottomissione Oh my god Spetta gambe Tipico di Luke Skywalk Worm Si prepara Il worm Il worm Sina La modifica Del worm Di scari D'ordi Andi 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 Ferma Ogni match Big Cat è abile A fermarlo E' una doppia Sottomissione Il culo di Big Cat è tirato Tenta la spia Ma non ce la fa Diriti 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 Ok Oh my god Mi si è piegato il tavolo Guardate Tiro il suo Il tavolo No Luca Uno Due Si libera Per poco finita Che c'è il tavolo Che metto Prima o poi il tavolo Deve essere distrutto Passi domissione Vediamo se si Se si vuole Arrendere Arrenditi Si C'è la domissione Vince Big Cat Per attivare Qu know Poi Ma a tardi Ossuch Guardasse E' un tiglic E' la caccia che usi Adivgroup R C'è Hill Grazie per la visione